Eh? Sì, sì. Un minuto. Dove sei cascato? Oh cazzo! La moto sotto un guarderei. La tuta. Finalmente ragazzi siamo in moto. Sono 3 giorni che non vado in moto, è un'astinenza incredibile. Che ho avuto un'influenza, infatti non sono riuscito a registrare. E oggi siamo sorpresa con l'R1. Come avete visto prima è cascato l'altro giorno in curva. E ho levato il miscelatore, però non regge il minimo, perché devo cambiare i getti che mi dovrebbero arrivare oggi. La moto fa un rumore molto diverso infatti e non sono abituato. La prossima volta che inchiodi da in culo. Vabbè raga, lui apre e se ne va. Vabbè. Porco dio raga, mi sono cagato in mano con la pula. Calcola, non c'ha nulla di regolare, cioè c'ha scarico tutto aperto, non può manco guidarla, l'altro po' cagato in mano secondo me. Buona raga, che bucone che ho preso. Ciao Ale! Tutte le buche raga! Brutte! Brutte! Raga, calcolate il vento mi sta spostando, cioè è assurdo! La cosa brutta è che devo finire la benzina perché devo cambiare olio, dato che sto usando il module, quello del miscelatore, e ho comprato il Vardal. Se continuano a fare su questa avrà 10 minuti che non ne guardi. E che torniamo se no, Io conosco questa, Vanno a far partire le Sabine. Va bene. Qua c'è abita l'amico nostro. Purtroppo la moto costo minimo è un po' fastidiosa da guidare.
freccia, vale, la freccia. No, qua si divertivano con le buche invece. Ora torniamo in zona. Guarda questo. Parecchio. Bravo che sbagli strada. Dai, che bella, richiede. Grazie. Bello. Vi ringrazio ancora per la visione. Scusate purtroppo per questi giorni che non ho pubblicato, ma sono stato con l'influenza e quindi mi tocca registrare oggi che sto ancora male, non benissimo, però non potevo non portarvi un video, soprattutto non potevo non andare in moto per così tanto tempo. E quindi dai Ergas, lasciate un like, un commento, iscrivetevi che stiamo salendo tantissimo. Dai ragazzi, puntiamo a questi 2000 iscritti, ce la facciamo. E bella.